Siamo al cavallino, si sta accendendo il pane vin da parte del più anziano della famiglia e del bambino più giovane. Stai vicino l'uzie, more! Siamo al cavallino, si sta accendendo, si sta accendendo! Siamo al cavallino, si sta accendendo! Siamo al cavallino, si sta accendendo! Siamo al cavallino! Siamo al cavallino!